Il marinaio è quello in terpesta, non quello con il mare calmo. Certo. La terpesta è qua. Il lonfo Il lonfo non batterga né gruisce, è molto raramente barricata, ma quando soffia il bego abbisce abbisce, sdilenca un poco e gnancio s'archipatta. E' frusco il lonfo, è pieno di lupigna, arrafferia malverza e sopolenta. Se cionfi, ti sbiduglia e ti arrupigna, se l'ugri ti botalla e ti criventa. Eppure, il vecchio lonfo a margelluto, che bete e zucchi e affonga nei trombazzi, fa leggi gabusia, faggi sbuto, e quasi quasi, in segno di sberdazzi, gli affafferesti un nifo, ma lui zutto t'alloppa e ti sbernettia, e tu la caci.